Eleonora Fratolin, consigliere regionale del Movimento 5 Stelle, grazie anche a lei di essere intervenuta. Lei, col suo compagno di banco che presenteremo tra un po', invece ha cominciato a dire no, attenzione, qui qualcuno ha sbagliato. Sì, noi siamo stati critici, ma la nostra critica non è rivolta all'Università di Udine e voleva avere soprattutto lo stimolo di far emergere quelle che sono le criticità del metodo di valutazione dell'ANVUR, verso il quale noi siamo fortemente contrari, perché riteniamo che sia che vada molto a intaccare quelli che sono poi i finanziamenti ordinari dell'università e non sia premiale così come viene venduto. Quindi noi siamo molto critici sul sistema e ci dispiace che non sia emersa questa critica al sistema da altre parti, perché secondo noi va assolutamente riformato per salvaguardare le nostre università. Comunque lei ha parlato di un modo impietoso che è usato dall'ANVUR sull'università, quindi voglio dire, c'è anche un giudizio, sulla vittima, non solo sul carnefice. Sulla vittima per le scelte politiche che sono state attuate. Allora parleremo anche di questo. Certo. Parleremo anche di questo dopo. Invece cosa dice lei di questo approccio poi? Beh, è innegabile che a proposito della situazione internazionale siamo tra i paesi che investono di meno nell'istruzione, nell'università, nella ricerca, e quindi questo si ripercuote in generale sulle nostre università, sul fatto che riusciamo, grazie alla riforma Gelmini, riusciamo a stabilizzare pochissimi ricercatori rispetto a quelli che escono dalle nostre università. Abbiamo le più grandi comunità di ricercatori italiani in giro per il mondo, cioè in tutti i paesi del mondo la più grande comunità di ricercatori è quella italiana, e quindi va assolutamente invertito il trend di investimenti. Non si può pensare che grazie a un nuovo modello che vede parte degli investimenti come fondo ordinario, ma all'interno del fondo ordinario una parte data in maniera premiale, si possa far fronte ai tagli che ci sono stati in questi ultimi anni. Velocemente? Sì, allora per quanto riguarda le prese di posizione anche politiche del rettore Dettoni, anche noi le abbiamo condannate da subito, e anche perché l'evento, appunto la festa del PD all'interno dell'università, aveva proprio bandiere, banchetti esposti, e mi piacerebbe anche sapere se il Senato accademico adesso magari dubbi, replica espresso Zannini. Perplessità in merito, sarebbe insomma bene sapere. Però mi piacerebbe tornare su quelle che erano le politiche di investimento territoriali, perché Dettoni, e su questo diciamo concordo, sollevava alla fine della sua intervista il fatto che la Regione potrebbe fare molto di più. Purtroppo noi in Regione sono 5 anni che ogni volta proponiamo e chiediamo maggiori investimenti sull'università e sulle borse di ricerca e di dottorato, e purtroppo per questa giunta regionale non è mai stata una priorità questa. Professor Zannini, Fratolin voleva aggiungere qualcosa? O in ogni caso, se ha ascoltato queste brevi interviste, cos'è che l'ha colpita di più? Mi fa piacere che Martinez concordi sul fatto che bisogna investire. Già, perché lei è in regione, quindi era focalizzata su Martinez. No, non ha mai, è mio collega in consiglio regionale, per cui non aveva mai espresso in consiglio questa posizione, ma ovviamente sono più che contenta. È evidente che va investito di più, l'ho detto in tutti gli interventi che ho fatto questa sera, e va investito di più proprio per evitare il calo e per superare il gap che abbiamo con il resto dei paesi europei. Non possiamo pensare, quello che manca, ed è anche il perché abbiamo voluto sollevare la posizione dell'Università di Udine in questa classifica. Sono due gli aspetti che abbiamo, gli obiettivi che abbiamo voluto raggiungere. Uno, sollevare il problema di questo tipo di valutazione che secondo noi è deleteria, crea università di serie A, università di serie B, quando invece andrebbe finanziato e trovato un metodo premiale diverso per le università e per la qualità e l'eccellenza. E secondo, il fatto che manchi una progettualità di medio-lungo termine. Noi non vediamo nelle politiche a livello nazionale, a livello regionale, degli investimenti sull'istruzione, sull'università e sulla ricerca, delle politiche che guardino a un futuro, e quindi
Per Noi, questo insomma, abbiamo sollevato avete la fatto un comunicato preoccupazione. piuttosto duro, ma a fin di bene. La preoccupazione per il futuro della nostra università. E questo è importante, benissimo. Certo. Vi dica qualcosa. Beh, è evidente che ci deve essere anche una parte di finanziamento, insomma, della ricerca da parte del privato, come succede nel resto del mondo. No, ma c'è il retropensiero che c'è il profitto dopo, no? No, Quindi... però ad esempio penso a nazioni che sono portate ad esempio per magari sistemi di privatizzazione spinta che nell'ambito della ricerca però hanno investimenti, come gli Stati Uniti, nell'ambito della ricerca hanno investimenti pubblici comunque molto più consistenti dei nostri, quindi la ricerca di base pubblica è la base da cui partire, anche perché non dimentichiamoci che il privato finanzia ciò che poi porta un qualche profitto. Qui stiamo entrando nelle ideologie un profitto, per cui tutto varie. il resto del sapere, della cultura e della ricerca che può essere legata a cose che non è detto che portino profitto deve essere assolutamente finanziato dalla ricerca pubblica, come dal dicevo, pubblico. entriamo in un terreno che poi è abbastanza ideologico e quindi opinabile. Bene, Fratolin, noi stiamo assistendo a una campagna elettorale, come si dice, a debito, cioè promesse a non finire, eccetera, eccetera. Ecco, faccio una promessa che si può mantenere. Per il movimento, no, personalmente no, per l'amor di Dio, per l'area che rappresenta. Sicuramente io faccio una promessa a livello regionale, sì, perché è l'ambito di cui mi occupo, e sicuramente già inserito nel nostro programma quello che abbiamo portato avanti poi in questi 5 anni, ovvero la richiesta e l'inserire gli investimenti nell'istruzione, nell'università e della ricerca tra le priorità di investimento regionale. Se vogliamo dare un futuro di sviluppo a questa regione, sono quelli i settori in cui investire.